Hola a todos, estamos aquí en la Riviera Francesa, aquí a côté de la isla de Tucán. Una riviera muy no sé qué, muy importante, aquí pasa todo. Ok, ora che Carletto è ancora posseduto dallo spagnolo. Operazione Tornado, giorno 3, ore? 15:59 ce la Allora, c'è qualcuno, uno dei due rema contro. Io non remo. Va bene. Siamo alle porte di Narbonne. Abbiamo fatto fino adesso 70 km circa, qualcosina meno. Una novantina per arrivare a Montpellier. Oggettivamente Montpellier sarà difficile da raggiungere, anche oggi grandi problemi sono stati il vento contro l'altro amico, vento contro, che ci ha costretto a fare a 15 all'ora. Non si riusciva a pedalare, in discesa dovevi pedalare per scendere perché sennò rimanevi fermo. Vabbè, per il resto tuttora c'è vento, andiamo avanti il più possibile, ci fermeremo verso le 7 con una roba d'altra. Guarda, e vediamo un po' che fare. Per il resto abbiamo fatto tipo, sono un bel 10 km, stiamo facendo uno sterrato serio, adesso è un attimo più sereno. Abbiamo fatto un po' di ciclocross, finora incrociando le dita abbiamo tutte le ruote con le giuste atmosfere. Eccola da Narbonne a Béziers abbiamo superato lo sterrato e adesso stiamo cercando di raggiungere Béziers, dove questa notte è quarantina di chilometri prima di Montpellier. È andata abbastanza bene, a parte il vento all'inizio. Adesso vediamo, qua ne manca una ventina della città. Abbiamo fatto lo sterrato, pensavo di bucare, grazie a Dio abbiamo bucato e basta. Vamos! Siamo a 40 km da Montpellier. L'operazione non è compromessa, abbiamo avuto una giornata incredibile. Nelle ultime 2 ore abbiamo fatto serenamente, le ultime 3 ore abbiamo fatto serenamente 60 km tirando. Adesso siamo a posto e basta, cioè pare che domani si punta oltre Montpellier. Vamos!